Al Golf Club, in una giornata dedicata ai collaboratori dell'Everestars della Proloco, come potete vedere il sole splende e ci stiamo prestando a raggiungere il nostro Presidente che è qui, che ci aspetta. Presidente bacia collaboratrice a nastro, Sofia saluta. Cari amici, siamo stati invitati al Golf Club di Villa Paradiso. Noi operatori della Proloco ti abbiamo aiutato all'evento aperitivo tra le buche. Il direttore ci sta portando a visitare il campo da 18 buche sulle macchinine. Giovanni Termini guida la nostra macchina. Saluta Irene. Ciao. E adesso vi faccio vedere tutti gli amici che ci stanno seguendo. Eccoci voi. Il tempo non è proprio dei migliori, ma noi temerari, temerari, vogliamo visitare tutto il visitato. La direzione, gli spogliatoi, i bar, i ristoranti, i negozi molto fondamentali. Forse ne so più il signore, è ancora vicino coperto, però di preciso non si sa ancora niente. Sì, i servizi anche aperti diciamo che vuol venire. No, è bello. No, è bello. Sì, la cascata è aperta, andiamo a vederlo. Ecco i nostri amici, ripartiamo. Là sono Francesco, lì. Là. Sono un laghetto. Stiamo osservando i cigni neri nel laghetto, che se la godono bellamente. Ma cavolo. Ci hanno distanziato, ma ora li raggiungeremo amici del mattino. Amici del mattino, eh. Ma dicevi Gigi che l'acqua è? E' quella dell'altra, che viene pompata da un pozzo. E' un circolo, dalla cascata ai tre laghetto. E' sempre quella. E' tigli. I nostri eroi, dopo il giro tra le buche, con le cascata, leggermente fradici. Presidente, ci mostri il suo fradiciume. Eccoci qua. Com'è andata Sofia? Vedi? Hai visto i cigni neri? Sì! Ti sono piaciuti? Hai visto la cascata? Bellissimo! Vediamo dove ci porta il direttore. Guarda, mamma, mamma, guarda che bello. Davvero, ma lo diamo un po' bagnati. Entriamo. Ecco, guardate questa saletta qua. Che bella! Saletta? Lui è una saletta, lui è oggi, un'ora bella, guarda con la saletta. Ma non seguiamo tutti i confini, vediamo dopo che non esiste. Bellissima! Grazie! Molto soft, direi. Allora, guardate. Che bella? Yeah, yeah, yeah. Got yourself a gun. Yo, living in this time behind enemy lines, so I got mine, I hope ya. Got yourself a gun. You from the hood, I hope ya. Got yourself a gun. You all beef, hope ya. Got yourself a gun. And when I see you, I'm gonna take what I want, so. You try to front, hope ya. Got yourself a gun. You ain't real, hope y'all got yourself a gun. You ain't real, hope y'all got yourself a gun.